Ciao ragazzi, grande prova dell'Italia contro la Spagna, grande Donnarumma, grande Chiesa che si è consacrato come campione, grande gol, anche in forza Juve perché ha segnato anche Morata, Chiesa e gli attaccanti della Juventus, consacrato anche Donnarumma come portierone. Scusate se parlo un po' inglese perché qua dove vivo adesso parlo anche l'inglese, quindi a volte lo confondo, quindi grande prova dell'Italia, quindi forza Italia, tocca la metà alla maglia, porca puttene, porca puttene, ci vediamo alla finale, grande Italia, forza Italia.